Notte sull'Aia di Daniel Varujan, tratta dalla raccolta Il canto del pane. Dolce notte estiva, la testa abbandonata sull'aratro, l'anima sacra del contadino riposa sull'aia. Nuota il grande silenzio tra le stelle divenute un mare. L'infinito, con 10.000 occhi ammiccanti, mi chiama. Cantano di lontano i grilli. Nelle acque del lago, questa notte si celebrano le nozze segrete delle Naiadi. La brezza, agitando il salice sulla sponda del ruscello, risveglia dei canti su accordi sconosciuti. Nel profumo del serpillo, disteso in cima ad un covone, io lascio che ogni raggio tocchi il mio cuore e mi inebrio del vino della grande botte dell'infinito, dove un passo sconosciuto schiaccia le stelle cadenti. È squisito per il mio spirito tuffarsi nell'onda luminosa di azzurro, naufragare, se necessario, nei fuochi celesti, conoscere nuove stelle, l'antica patria perduta, da dove la mia anima caduta piange ancora la nostalgia del cielo. È dolce per me sollevarmi sulle ali del silenzio, ascoltare soltanto il respiro imperturbabile dello spazio, finché i miei occhi si chiudano in un sonno magico e sotto le mie palpebre rimanga l'infinito con le sue stelle. Così si addormenta tutta la gente del villaggio, il pastore sul suo carro, sotto la trapunta che stilla luce, la sposa in cima a un covone, scoperto dallo zefiro il seno, dove la Via Lattea svuota il suo latte, brocca dopo brocca. E così, avendo dormito un giorno, sotto lo sfavillio del cielo, i miei genitori contadini mi concepirono con tenerezza. Mi concepirono fissando lassù i loro occhi buoni, sulla più grande stella, sulla fiamma più splendente.